Falco, c'è qualcuno sul carro con te? No Arrivo Aspettami Arriviamo! Cosa faccio? No, non è busse, no, no Dai, come faccio? No, no, no No, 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 no Che cazzo è? Andiamo ragazzi Ok Ok Merda Eh, la cosa da mangiare? No, non puoi Mi sono andato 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 Jack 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 Perfetto Guarda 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 quello dietro pesificato No, quello davanti sul cofano Yeeeh Quello lì è la prima Guarda dove arriva Ma se beccate una mina Quello dì Chiama i cani Più in una volta Ma la nuke con una mina Mi sono andato Mi sono andato Lo dovevo fare Lo dovevo fare Lo dovevo fare Cos'è succede? Sono salto No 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 30 Bravo Vieni mi in bocca No Cosa principi Cosa Vieni mi in bocca Vieni mi in bocca Vieni mi in bocca Prima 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 Vieni mi in bocca Madonna Vieni mi in bocca Ma ci sei Vai Ma non ci credo Pilota eliminato in un colpo Sì siamo in due Oh Dio cazzo Se non stai zitto Se non stai zitto L'ha fatto anche a me due secondi Dopo che l'hai detto Ma è sempre lo stesso A me la faccio due Dio mio Mi son cagato adosso Mi aveva visto allora Vecino Cosa? Ma se ci sono i bombardieri Ci saranno anche i bombardomani Ha! Game Ah Minchia Passo Che simpi La fucilazione sarebbe poco Ma dove la trovi una persona simpatica come me? Minchia Sono tutti i ponti probabilmente Ahah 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 Ahah